Mi hai fatto uscire da quell'onda per stare su una nostra. Io te ne sono grato e ti porto su una giostra. Grazie. Poggia dolcemente la tua testa sul mio petto. Dai. Il mio cuore col suo battito ti darà una scossa che ti farà gridare al mondo: questa fiaba è nostra. Se ci divideranno noi faremo una sommossa e come un pelle rossa ti lancerò una freccia rubata da Cupido con una bile mossa. Se cadremo in una fossa troveremo quella forza di alzarci, uscirne fuori, non importa quanto costa. Se ti dico che ti amo non voglio una risposta, ma mi basta un tuo sorriso e quella frase lì nascosta. Urliamo tra la folla, è bello metterci in mostra. Aspetto solo di mandare quegli inviti in posta. Inviti di matrimonio, di me a una ragazza, la ragazza perfetta, la più speciale che conosca. La svolta della mia vita è iniziata quando ti ho vista per la prima volta e come ti canto. Il cuore batteva forte e non respiravo. Ho tenuto il fiato in gola per gridarti ora ti amo. Ricordo il primo giorno che ti vidi, ero scioccato. Una bellezza strepitosa, bella da togliere il fiato. E senza fiato un saluto e un piccolo bacio. Ero in ritardo e chiesi: ti prego scusa se hai aspettato. L'attrazione era reciproca, purtroppo ero legato. Ma il tuo fascino in pochissimo tempo mi ha liberato. Lo scotch si è staccato, quel bacio è scattato, seguito da un abbraccio che mi ha immortalato. Che bello! Mi sentivo bene, mi sentivo rinato. E un bacio dopo l'altro mi sono innamorato. Beh, cos'altro dire? Ti ho già ringraziata. Grazie per tutto, per avermi perdonato. Sì, quando ho sbagliato, quando non ho ragionato, quando mi cercavi e mi sono allontanato. Ma adesso non pensiamoci, ciò che è stato. Voglio te perché ti amo come non ho mai amato. La svolta del